Salve a tutti, come vi ho detto subito di seguito ho fatto questa seconda parte. Ok, più o meno. Allora, abbiamo fatto. Adesso dovremo consegnare questo oggetto. Gli oggetti all'esterno nel gioco saranno rappresentati come foglie verdi con questo appunto buco e praticamente adesso dobbiamo andare a consegnare questo oggetto a Lucy. Il nostro primo vero incarico, diciamo. Vediamo se speriamo che sia in caso. Yeah. Allora, andiamo da Lucy. Forse è in casa, speriamo. Mi sembra sia la maialina. Magari. Allora, andiamo da Lucy. Magari lei aspetta. Questa è casa di Lucy. Ah no, questo no. Vabbè, ci parliamo comunque una seconda volta. No, sì, sì. Allora, senti, aspettarci. Allora, comunque adesso andiamo in casa di Lucy che dovrebbe essere qui sperando che ci sia lei dentro. No, eccola. Infatti è la maialina. E gli consegniamo il pack. Consegna. Molto bene, non perdiamo altro tempo allora. Allora, ok, l'abbiamo consegnato, lei ci ringrazia, eccetera, eccetera. Ok, ci ha dato solo delle indicazioni su dei comandi, di cui ovviamente non ne avevo bisogno. Però, per socializzare di più, dai. Ok, allora, il pacco gliel'ho consegnato. Adesso andiamo, ritorniamo nel negozio di Tom Nook e parliamo con appunto Tom Nook. Abbiamo quasi finito finalmente il lavoro. Ok. Adesso dobbiamo portare un pacco quindi a Opal, vabbè, che sarebbero invece 4 fogli, vabbè, sempre un oggetto. Esatto, ok. Andiamo da Opal, dovrebbe essere in casa. Ecco, spacca. Porca miseria. Vabbè, capita. Questa è casa di Opal. No, di Opal che ha? Ah già, sì. Qui ci dovrebbero essere 2 case. Una è per sinistra e una è qui. Dove infatti c'è appunto Opal. Ora gli consegno il pacco. Vabbè, che sarebbero 4 fogli. Questo è a Opal, l'elefantino. Cliccando su consegna pacco. No, qui. Non ha segno, vabbè. Ok, consegnato. E ora torniamo da Tom Nook e parliamone. Che ci darà bel lavoro e forse abbiamo addirittura finito. Ma dai, già che ci sono prendiamo anche un po' di ciliegie. Molto facile, basta che ci cliccate con questo coso e mouse. 3 ciliegie. E poi nell'inventario avremo 3 ciliegie. No, no, quei fiori ci servono, anche se per niente che sceglieranno il bizzeffe, però ci servono, fidati. In futuro però. In un futuro molto futuroso. Molto avanti, dai. Ok. Allora, ho consegnato.
Adesso nuovamente 4 pacchi, non ho capito qui, ma vabbè, cercheremo di stare più attenti. Aspetta che magari se gli riparlo. Allora, aspetta. Sì, ma a chi li devo dare? Beh, sinceramente non ho capito. Un pezzo straordinario. Bah, andiamo. È da tanto che non ci gioco, solo che più o meno mi ricordo. Bah. Vediamo se è lui che gli devo dare. Ah, dobbiamo scrivere una lettera. Ah no, sì, mi ricordo stavolta. Forse, cioè non capisco perché mi ha dato le lettere, solo che c'era sto pezzo. Vabbè, adesso non capisco perché in inglese, cioè più o meno lo capisco, ma andando un po' di fretta. Poi mi sembra che bisogna scrivere pubblicità. Ma non capisco perché mi ha dato le lettere, forse scrivo una lettera all'abitante, vabbè, noi facciamo entrambe. Oppure lettera di ringraziamento, sì. Aspetta. Ok, allora. Read letter. A chi? Lo scrivo in italiano, non me ne frega niente. Vabbè, dai. Veniamoci con l'inglese. Vabbè, dai. Bellissimo. No? No. No, perché che cosa sto dicendo? Non si scrive una fedeltà. E ci facciamo una faccina. Entriamo e ora vi faccio vedere come spedire le lettere. Andiamo qui, parliamo con Pelican. Pelli, scusate, che in teoria lei ci dovrebbe essere mattina e la sera. Una molto sconfiosa, scontrosa, molto antipatica. Mettiamo qui le lettere da inviare e mettiamo su confiore. No, non erano più lettere da sfogliare. Possiamo pure andare. Ok. Attraversiamo il ponte. Qui c'è Tom Nook. Proprio di fianco al negozio di Aguifilo dove puoi comprare vestiti, cappelli, insomma. Ah, Dopas. Ah, ok. Allora adesso ho capito. Ah, Opus o come cavolo si chiama, aspetta. Stavolta ho capito. Opal, scusate. No, ma sono nomi inglesi perché il gioco non c'è.
Thank you very much. Very much. Per la fermiamo. Yes. Ma mi pare a posto. Andiamo a spedirla. Per farlo come prima, stesso procedimento. Ops. Ma no! No, lì è per giocare. Guarda, sono online. Cosa che non mi dispiacerebbe provare, solo che devo informarmi meglio su come fare per gli emulatori. Non so neanche se si può, perché non credo purtroppo. Allora, no, ho sbagliato, scusatemi. Meglio, confermiamo. La carta, 4 foglie di carta costano 60, mi sembra 120 soldi. Comunque, ora torniamo al negozio di Tom Nook e parliamo con Tom Nook. Oh, capperi. Ok. Ok. Dai. Andiamo. Sì, scusatemi un attimo, no, così meglio, più o meno, no. Ma comunque, allora, va bene, comunque, allora, riceviamo questo tappeto, dov'era qui? Ah, vabbè dai, concentriamoci. Adesso dobbiamo dare il tappeto da consegnare, ma chi? Aspetta che vado a vedere. Time is money. Sono sicuro? Sì, credo sia da consegnare. Cercheremo di evitare di calpestare nuovamente i ferri. Sì, non c'è. Ah, ma dove te ne vai a quest'ora? Dai, abbiamo così finito pure la seconda parte. Senza finire neanche il lavoro, quindi vuol dire che stiamo andando un pochino lenti. Aspettate un attimo che metto in stop. Continuiamo, come poco tempo da finire. Sempre ancioie. Ok. Che era qui in giro. Catturare insetti e lo consegniamo. Ho quasi finito il tempo a mia disposizione, però ho più o meno un minuto ancora, quindi termineremo una parte ora. Per ringraziarci di questo del servizio ci darà, diciamo, come mancia, tra virgolette, questo
questa scatola con all'interno qualcosa che apriremo insieme a voi nella prossima puntata, perché adesso devo veramente salutarvi. Ciao.